Oma me la mano che tu eres con saguena, e sta noce che ero pala sopra l'arena, non sei una henna, non sei una damma, ven paga, ven paga, e ora, oma me... Questa storia deve finire, sono venti minuti che ti aspetto, lo capisci che sono le femmine che si fanno aspettare? Ma le scuse che ho perso tempo a fonarmi il ciuffo con la lacca. Fonarti il ciuffo con la lacca? Ma perché tutte le mie amiche hanno il principe azzurro e io la principessa... Che cosa vuoi da me? Che cosa vuoi da me? Cosa ti aspetti tutta me? I soldi, i soldi... Difficile stare al mondo, quando perdi l'orgoglio, lasci casa in un giorno, tu dimmi se... E sovi solo i soldi, i soldi... ! E sovi solo i soldi... Grazie a tutti.